allora ciao a tutti ragazzi e ragazzi fragolosi ciao a tutti io non vi posso fare l'intro non vi posso fare l'intro come sempre gridando ragazzi fragolosi e perché qui noi ragazzi della notte stiamo per scendere tra poco già ci siamo fatti vabbè sì colazione una ricca colazione erba life se vi chiedete come la sto facendo la colazione ma life l'ho fatto con 250 ml di latte di soia due cucchiai di formula 1 al cioccolato e ci ho messo anche un cucchiaio di protein drink mix poi vi farò vedere nel quello di erba life ancora non l'ho registrato ragazzi oggi andiamo stamattina andiamo alla ti va di ballare che dobbiamo dobbiamo andare a truccare per un trucco non una cosa molto semplice una cosa da rinfresco del viso alla signorina serena nardi la mia testimonial perché insieme al signor umberto sanzimo andremo a radio blu napoli ragazzi io vi saluto sto in ritardissimo e ci vediamo nel proseguimento della giornata allora detto tutto ragazzi fra colosi in ragazzi fra colosi noi qui siamo arrivati a radio blu napoli a ponticelli e abbiamo troccato la signorina serena nardi le foto le potete vedere sul mio profilo facebook sul mio instagram sui vari social sulla mia pagina make up da favola abbiamo troccato anche make up uomo un verso sanzimo adesso andiamo a seguire la trasmissione si una bella luce attenti a quei due si attena quello oggi modalità si giacchetta con gli occhiali super fashion bancarella la camicia questa qui così poi abbiamo aspettate i miei ragazzi vi faccio vedere meglio sì e poi e poi e poi a berginzi questo qua uno di quella trappai che dico ragazzi io entro dentro sì perché mi cercano non vogliono mi danno il posto allo sgabello che dico se riesco faccio qualche ripresa se no e mi dispiace sarà per la prossima volta il prossimo venerdì che venerdì prossimo ci saremo di nuovo ciao ciao a voi che questi ragazzini ciao a voi che adesso vi state svegliando che adesso qua sono una mattina presto diciamo mattina presto sono le 9 e ragazzuoli già siamo operativi noi non so voi io vado mi cercano noi per sempre solo noi senza stancarci mai lissima storia stacca solo noi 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 innamorati noi senza portarci mai sei tu che mi regali il sole e noi un'ora senza noi lo sai che io potrei anche morire ti amo come non ho amato mai ed era anche tutto che ho detto a win